Nel guscio dei tuoi occhi Sverna una stella dura Una gemma eterna Ma la tua voce È un mare che si calma Ha una foce di antiche conchiglie Dove si infiorano mani E la palma nel cielo Si meraviglia Sei anche un'erba Un'arancia Una nuvola T'amo Come un paese Come un paese di antiche conchiglie